Siamo vitu sogno ancora, schietto un sogno mancuzzito, io 40 anni. Leggendo le maglie vi chiamate Vito e Vito, quindi non più Calandra e Calandra, invece no, ma Vito è il personaggio che ha dato l'ispirazione a un brano particolare. Voi solitamente fate sorridere, insomma pubblicate musica abbastanza leggera dal punto di vista dell'impegno sociale, ma questo invece è un pezzo che parla di una storia seria. Sì, intanto stiamo parlando di una storia vera che abbiamo voluto trattare comunque sempre con il nostro tono un po' allegorico, però è una storia da raccontare anche perché ha un lieto fine e di questi tempi penso che sia importantissimo comunque parlare anche delle cose positive che accadono. Stiamo parlando di un ragazzo che è stato in depressione per tantissimo tempo, un ragazzo che si è chiuso in se stesso, che aveva deciso di staccare la spina e poi per fatalità, dico questa è una cosa molto strana perché anche noi abbiamo avuto anche dei dubbi nel momento in cui siamo stati chiamati per raccontare questa storia. È un po' strana da dire perché, ripeto, suscita comunque ilarità, però è una storia vera, quindi merita essere raccontata. Parliamo di un ragazzo che è uscito dalla depressione grazie a un piatto di pasta con le sarde, cioè una cosa pazzesca, ma è successa realmente. Quindi nel momento in cui questo ragazzo ha assaggiato questa pasta, è come se si fossero riattivati nuovamente tutti i circuiti, si è risvegliato da un coma profondo e ha cominciato a chiedere informazioni su chi avesse preparato questa pasta, chi l'aveva fatta perché voleva ringraziarli. E ci ha mandato a chiamare poi dopo tempo chiedendoci se potevamo raccontare la sua storia attraverso un brano. Di questa storia cosa vi ha colpito di più? La casualità che da far assaggiare una pietanza si esca dalla depressione o proprio l'aspetto più amaro di questa situazione che purtroppo è sempre più diffusa? Sicuramente questo ci dà anche l'input, perché se la gastronomia riesce a appunto fare staccare la spina da questa situazione purtroppo triste, che è un tema sociale molto delicato, noi siamo ben felici di aver collaborato perché l'abbiamo fatto nostro in tutti i sensi e speriamo che sia l'input per poter dare aiuto a chi effettivamente soffre di questo problema. Insomma, questo Vito mi pare che grazie a questo episodio ha cominciato a pensare di più a se stesso, barbiere, abiti moderni, insomma si è dato un rilancio sotto tutti i punti di vista. Sì, sia sotto l'aspetto mentale che principale, ma anche sotto l'aspetto fisico. Infatti lui, noi lo conoscevamo da prima, ma era 20 kg in più fra tutte le altre cose, per cui il piatto di pasta non solo ha dato appunto il via alla nuova vita, ma anche ha fatto un certo senso dimagrire, mettiamolo così, allegoricamente sì. Comunque fa piacere che anche un piatto di pasta tipico siciliano aiuta a far uscire da questa parola brutta, la depressione. Il messaggio che vogliamo lanciare è quello che appunto può bastare veramente un niente, far ricominciare a sorridere, a sognare, a vivere nuovamente. Noi abbiamo fatto un brano e un videoclip che presenteremo fra pochi giorni, sarà su YouTube, quindi invitiamo quanti volessero o abbiamo creato un minimo di curiosità ad ascoltare e vedere il video su questa storia.